esisto, amo e non sono sola. E mettiamo subito in chiaro una cosa: io sono una donna che ama le donne. Sì, sono figlia di Saffo, abito a Lesbo, sono una lella, un masculone, una strega, una clitoridea, una tribadeo, una ottentotta, come volete voi, ma amo ed amerò solo le donne. Thank you.
capelli al vento, la tunica passata fin sotto le ginocchia e la spalla destra completamente nuda e sfogliata fino al seno. Un'altra ninfa del 1500, Flori, nel poema di Maddalena Campiglia, nata a Venezia, afferma e tacita: è vero che io lo dai, lodo e loderò mai sempre il non servire ad uomo, che d'uomo ha solo le segnanze, onde copre insane voglia spesso e dimostro e fero ingegno e niente. L'amante della ninfa, dopo tante avventure, alla sua morte afferma: vanamente piangendo, ella dispose, dopo la morte d'amaranta ninfa, sua cara, sì, di non amare mai più. E così Maddalena stessa fu sepolta con l'amante sua, la badessa Giulia Cisotti. E non vi dico che un mezzo chiusi per questa ragione anche a Napoli, o il divieto di dormire in letti comuni tra suore, nonostante il gelo invernale. O 66, e vecchiarello era troppo la napoletana. Lo sanno tutti che non sono sorelle, e mi ricordano tanto questa poesia di Ferdinando Russo, a Schiavetti. Cocarofola Russo, ride Camin, è qua ben geniale, avrà una da picciolito cuore, una carcana, una roba ci spirà mille a me. Lo do.
subito impiccati dai viceré spagnoli, furono arrestate e processate, ed orgogliose ed indomite, in armi con le parole, risposero così ai loro accusatori. Se non ci fosse l'impiccagione, allora sì, sarebbe dura. Non fosse per questa, ogni codardo diventerebbe pirata e andrebbe per mare, costringendo i coraggiosi a fare la fame. Thank you.
Amici e genitori e al lavoro,